Ciao a tutti ragazzi amanti delle due ruote, benvenuti in questo nuovo motogiro. L'itinerario di oggi lo definirei un po' particolare perché causa maltempo abbiamo deciso le destinazioni all'ultimo momento. Comunque siamo partiti da Conegliano, direzione Valdobbiadene, passando per la dorsale del Montello. Sì, la tieni in mano e ci guarda se per bene. Strada molto scorrevole e fluida con curve di qualsiasi genere, l'unica attenzione ai ciclisti che ce ne sono un bel po'. Arrivati a Valdobbiadene abbiamo trovato una manifestazione ciclistica. E ovviamente abbiamo dovuto giocare a schiva il ciclista. Abbiamo proseguito per la strada di una nota eccellenza veneta, ovvero il Prosecco, strada molto godibile e immersa nelle colline e nei vigneti che sono patrimonio dell'UNESCO, destinazione Passo San Boldo. Definita anche la strada dei 100 giorni, un'opera ingegneristica della Grande Guerra caratterizzata da alcuni tornanti impegnativi, alcuni dei quali da affrontare all'interno di Bellerie. Proseguiamo per Feltre, in cui sapevamo esserci un motoraduno. Quando siamo arrivati il gruppo era già partito. Così ci siamo fermati per mangiare qualcosa lì a Pro del Moro. Posto molto carino, personale simpatico e disponibile, in cui si mangiano ottimi panini e tramezzini. Dopo un po' di indecisione sul da farsi, decidiamo di tornare verso casa e scendiamo per la strada di Praderamelo, che porta a Cisoni Valmarino, uno dei 10 borghi più belli d'Italia.
anche un gruppo di scalatori. Arrivando alle conclusioni, direi che è stato un giro un po' imprevedibile, ma molto bello, per strade un po' di ogni genere, ideale per gli amanti del buon vino e delle città storiche. Per questo video è tutto, in descrizione trovate i link dell'itinerario e delle pagine social per restare sempre aggiornati. Spero che il video vi sia piaciuto, alla prossima, ciao!